Ha riscosso un buon successo la 14ª edizione del Memorial Rosa Balistreri, organizzato dal Lions Club di Licata presso il Teatro Re Grillo. Rispetto alle precedenti edizioni, quest'anno si è deciso di cambiare l'impostazione e la filosofia della manifestazione. La regista presidente del Lions Club di Licata, infatti, Marina Barbera, ha dato un taglio di spettacolo vivo e palpitante, creando un'atmosfera soft e un'ambientazione teatrale che desse un'emozione al pubblico su Rosa Balistreri. La vita di Rosa è stata infatti raccontata dagli artisti della compagnia teatrale Liberamente, dal vivo, nei momenti salienti della sua avventura terrestre, alla fine della prima parte dedicata alle poesie in concorso. Le poesie sono state divise in 5 momenti, con 3 in ogni quadro, intervallate da canzoni di Rosa Balistreri, cantate dagli attori e dai musicisti della stessa compagnia. La premiazione dei primi 5 poeti classificati ha concluso la prima parte. Il primo posto della sezione poesie è andato al componimento Sparigi di Girolamo Lamarck e ad ex equo Amori Pazzo di Rosaria Carbone. La seconda parte della serata ha visto poi esibirsi 10 cantanti con le loro canzoni in concorso. La giuria in sala ha votato dopo ogni canzone, declamando vincitore con Vecchio Paesi Giuseppe Cardello e la compagnia dell'Enselado Superbo. La serata si è conclusa con una targa a ricordo offerta a Felice Liotti, grande amico di Rosa Balistreri. A lui, Rosa ha lasciato delle canzoni registrate che sono state le basi per gli ultimi CD usciti con le canzoni di Rosa Balistreri a cura di Francesco Giunta. Quando la vita mia finisce.